Maradona o Platini? No, Diego, ma che paragone mi fai? Ma non pare che Platini, oh! Platini è stato il fior di giocatore! Li portava la borsa Maradona Platini! Ah, toccano! Hai capito? La storia della Juve, eh, Maurizio? Ho capito la storia! È la storia della Juve, Platini! È un calcio l'altra!